Il bruxismo è un disturbo dovuto al digrignamento involontario dei denti, spesso durante la notte. Questo continuo sfregamento provoca un'usura progressiva dello smalto, rendendo i denti più corti, piatti e sensibili, e col tempo possono comparire fratture, microlesioni e dolore all'articolazione temporomandibolare. Il paziente bruxista può avvertire tensione ai muscoli facciali, mal di testa frequente e nei casi più gravi difficoltà nella masticazione. Prevenire l'usura è fondamentale, un bite personalizzato e una valutazione odontoiatrica potranno proteggere il tuo sorriso e migliorare la qualità della vita.